c'è stato un tempo in cui avevo un nome c'è stato un tempo in cui avevo un lavoro c'è stato un tempo in cui ero un uomo qualsiasi cosa questo significhi poi le cose sono cambiate la malattia mi ha cambiato sono la tua prossima ossessione ma tu mi chiamerai padrona la malattia mette chi ne viene colto al di fuori del consorzio umano la scelta è un lusso che a un malato non è concesso e per quanto amici e parenti possano volerti bene nella parte più atavica del loro cervello ci sarà sempre un uomo delle caverne ansioso di allontanarsi dall'animale infetto che sei diventato sono la morsa che ti stringe le ossa i letti di una stanza d'ospedale sono come le camere di scoppio di un revolver la febbre che ti farà previdire con i pazienti a fare da proiettili è la guarigione come unico obiettivo il dolore che ti mette in ginocchio quello che conta è colpire il bersaglio personalmente perché non c'è alcuna ricompensa nel successo degli altri Mater Morpy è un'amante spietata ed esigente Che cosa vuoi da me? tutto quanto Sì